Ciao a tutti ragazzi, bentornati allo Scarda la Macchina Show. Oggi il rapper Troppo Gonfio ci parlerà della festa che organizza ogni anno. Oggi si parla della festa che si organizza a Migliarino io e i miei amici in Pineta. Trabogalo Party immagino che festa sia proprio. Ti vedo sui cubanti De Mastri. Il Trabogalo Party è in collaborazione con ragazzi di Torri di Lago. La festa inizia a mezzanotte, alle due si spengono le luci e incominci il divertimento. Si rimane tutta in buio. Di buio tutti i gatti sono mici. Lo so già dovevo andare a parare. E invece c'è poco da parare. C'è chi lo piglia, c'è chi lo dà. Ma smetta, lei la deve smettere. E anche te Troppo Gonfio Party. Non vengo io, non vengo io Troppo Gonfio Party. Non vengo. E amo, c'è chi lo piglia, c'è chi lo dà. Doio, doio. Sei un uomo sposato. Oh figlio, sono un uomo sposato. Porta anche la tua moglie. Allora, porto la mia moglie e Trabogano Party. Ti si miscola tutti. Tutti. Ti si miscola. Il biglietto di ingresso costa 80 euro. 80 euro. E' una consumazione. Ma è un'infulata. No, quella dopo si paga. Pasqua. Aspetta. Se ne vada. Se ne vada. Regia, chiudiamo qui il programma, forza. Chiudiamo il programma. Non si può ritare questi imbecile tutte le volte in studio. Ma va bene. Lei, lei, è un imbecile. Lei deve andare via. Non ci deve venire più qui. Mai più. Ragazzi, a chi mette un like e condivide questo video, vi manderò un biglietto omaggio, eh. Trabogano Party. Ti devo dire, biondina se ti garba mencio, io ti farò morire, però mi raccomando non ti scifogare, biondina baci piano, se no ti rimane in mano.